un saluto a tutti gli amici di sport viceno vi auguro un buon natale un felice anno nuovo ringrazio federico e pietro che ci seguono sempre ciao a tutti un lavoro speciale a tutti gli amici della skl vi aspettiamo le partite ciao a tutti sono massimo cottilli faccio un grande saluto a tutti gli amici di sport viceno un ringraziamento particolare a pietro a federico che ci seguono sempre vi faccio tanti auguri di buone feste e un felice anno nuovo forza ascoli auguri di buon natale e felice anno nuovo e sempre forze skl ciao a tutti tanti auguri di buon natale ai nostri tifosi da casa skl felice natale e un felice anno nuovo a tutti i nostri amici a tutti i componenti della grande famiglia skl buon natale felice anno nuovo faccio un augurio in moglie ermoso con gaetano solferino faccio un augurio ad ogni bambino con lorenzo canale ogni augurio non è mai banale con cecilis cristiano vi faccio un augurio da capitano con con gianmarco lancaranese vi faccio un augurio per ogni mese con lorenzo il parrucchiere vi faccio un augurio per tutte le sere con matteo galanti vi faccio un augurio per tutti i santi con luca galosi vi faccio un augurio a voi mocciosi con l'argentino santi faccio augurio a tutti quanti e con mister sapinio zanatta la futsalas che gli auguri diventa matta ciao a tutti voglio fare un grande augurio di buone feste di buon natale e felice anno nuovo a tutti il mio staff a tutti i giocatori a tutta ragazzi delle giovanili alle loro famiglie ringraziando di tutto l'impegno che state mettendo in questa stagione e per gli ottimi risultati raggiunti in tutte le categorie grazie a tutti e tutte le persone che ci vengono a vedere al palazzetto anche fuori casa e ci seguono da lontano grazie a tutti buone feste e buon felice anno ciao a tutti volevo augurare buone feste a tutte le persone che ci servono per forza essi cappelli buone feste a tutti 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 buone feste a tutti